prima e dopo il giudizio e il pregiudizio. Ci sei tu che aspetti e raccogli vite e riempi il giorno di corse e partite per non condurre le idee tra un merdoso comizio, perché preferisci vederle scorrere anche un solo istante e metterle in mezzo per coltivarle come piante. In battaglia, il primo nemico sei tu che prendi e rendi il tuo corpo e la tua mente. Sei con e contro te e non conta la gente. E anche se non c'è paglia, la libertà può accendere incendi. In battaglia devi agguantarti accanto alla morte e rispettarla per poterla allontanare, non nel tempo, ma dallo stomaco e dal cervello. E sia spada o mitraglia, devi aggiustarti le espirazioni corte, devi ispirarti ad uno scoglio e remare, non lontano, ma dentro lo scempio, verso te e contro ogni cartello. Prima e dopo il divieto, il greto e il protocollo, c'è la tua rabbia di scorticarti le mani, mentre calpesti la maldicenza che fa crollare i piani e schiaccia la fantasia sotto le macerie del controllo. E aspettare non può servire mentre cresci, perché la soluzione è gettare le abitudini ai pesci. In battaglia sono vincitore quando mi consumo per dare tutto e svanisco nell'avventura che creo negli occhi degli altri, e il senso mio e di chi sparpaglia le storie in ogni paese fremente o distrutto è credere che l'anima non appartiene a esseri alti, ma alle giunture della volontà, al cerchio di libri per rinchiudere la viltà, ai segni sul volto di fango, ai fiumi, radici, lampi, quando piango. E non avremo parole scontate o di basso rango se combatteremo con i cocci e gli occhi della libertà.